qualcosa di mio, che come ascolteremo i primi brani, come in accordo, siamo qui a farvi ascoltare quello che ho scritto. Buona serata e buon ascolto. Un applauso al nostro... Lo può fare adesso? Bene, bene, allora, prima ancora nella musica, il professore ha scritto qualcosa di molto bello. Prego. Di presentazione alla musica. Sì, è una presentazione alla musica, qualcosa di molto... Marisa, siediti al posto della principessa. Via. Ho bisogno di inforcare questi... C'è ancora dei posti liberi. Basta chiudere adesso. Sì? Sì, chiudi e spegni la luce. Adesso siamo tutti fra noi, non credo che verrà ancora qualcuno. Allora, vi propongo questi pensieri sulla musica, sperando di non annoiarvi. La musica è tempo e spazio insieme. La musica è presenza, realtà, attualità degli stimoli che essa emana, ma è anche fantasia, gioco, ricordo, sogno, vaghezza di colui che quegli stimoli ha, diciamo, approvato in origine e riprodotto, di colui che li trasmette e li modifica, e infine di colui che quegli stimoli raccoglie e coltiva dentro di sé. La musica è individualità e collettività, raggiunge ciascuno in se stesso, nell'intimità e particolarità delle sue suggestioni uniche e segrete, ma può aiutarlo a legarsi al vicino in una comunione di gusti e di emozioni che si amplificano e si moltiplicano al crescere del numero di coloro che partecipano in sintonia. La musica può mostrarsi esclusività estetica, solitaria e aristocratica, se ognuno l'accoglie nella purezza e nella pienezza delle sue forme, ascoltandola senza distrazioni, ad occhi chiusi, quasi a isolarsi dal mondo. Ma può trasformarsi in composizione, simbiosi, sintesi di armonie e di sensazioni visive, tattili, olfattive, di azioni e versi detti, di realtà e pensieri, di piaceri e dispiaceri, con cui si accorda e si sposa per riprodursi. La musica è vibrazione che si espande, per donarsi a colui che è disposto a riceverlo, riceverla, per sua cultura o professione o grazia innata, e perdura nell'animo anche quando la fonte che l'ha prodotta ha cessato di produrla, accompagnandolo e sostenendolo nel travaglio usato. La musica è scritta da sempre, nelle cose e nella vita, sgorga maestosa e impercettibile dai movimenti degli astri, delicata dallo stormire delle fronde, distensiva, dal rimescolio incessante delle onde, impetuosa dall'ululato minaccioso del vento, fragorosa e terribile dall'eruzione di un vulcano, tenera dal vagito del bimbo, inimitabile nei mille versi della natura. Ed è questa l'espressione sublime del primo compositore, il grande concerto che ancora continua a ispirarci e a stupirci. Thank you.
musica che ci riempie i cuori. Facciamo un breve intervallo per chi molti di voi conoscono questa poesia, ma visto che c'è nuove persone, mi piacerebbe raccontarla. È una poesia scritta da me un po' di tempo fa, si chiama La mia terra. La mia terra è rossa di colore, la mia terra è bagnata di sudore, la mia terra ha gli alberi secolari, la mia terra produce frutti amari, la mia terra di ogni santo si fa festa, la mia terra ha due mari in tempesta, la mia terra è la forma di uno stivale, dove vivo è il tacco, non da calpestare. La mia terra ha volti bruciati dal sole. La mia terra ha pietre scure di colore. Grazie. Certamente quella che vi ha recitato può a buon diritto essere definita poesia. I brani che vi proporrò, alternati a quelli del maestro, definirli poesia, diciamo, è generico e forse inappropriato. Sarebbe come mettere una lastra di marmo su un muro o su una tomba. Non serve a mostrare, ma più spesso a nascondere. Io li definirei, questi brani, piuttosto dei moti dell'animo. Va bene? Appunto, l'ho chiamato pensieri e parole. Moti dell'animo. Dell'animo di Ugo Fracasso. Sensibile e attento alle cose belle e importanti, all'arte, ai sentimenti, alle persone, in una parola, alla vita. Chi si aspettasse rime baciate a profusione o regole metriche o linguaggio aulico, diciamo che è fuori strada. Chi conosce il personaggio, la sua storia, la sua vena artistica, Künstlerleben, per usare una citazione di Johann Strauss Jr., vita d'artista. Bene, dicevo, chi conosce il personaggio lasci da parte ogni pregiudizio e spalanchi gli occhi e le orecchie del suo cuore. Il primo brano che vi propongo tratta dell'amore, di un sentimento puro, l'amicizia. E diciamo, porta in campo la memoria. Ricordo di Henry nel mio cuore. È sceso novembre. E il sole per me più non splende. Tanto freddo resterà nella mia vita, da che la tua è già finita. Te ne sei andato senza stringermi la mano. Mi mancherai di certo. Ne passerà per me quel giorno funesto. Tu eri sempre pronto. Se ti invitavo ad un concerto, sono passati 40 anni come fosse stato ieri. Amavi la mia cucina,
mio mondo musicale, la nostra amicizia, un banchetto e un concerto. Mi ha lasciato così presto, ma non è ancora finito. Thank you.
primo incontro. Bisogna iniziare. E volevo ringraziare il nostro signor Lecci per l'aiuto che l'anno scorso ha dato alla nostra associazione. Grazie infinite. Così la vide splendente e bella, sembrò a Dante dai cieli una discesa stella. Raccoglieva fiori del suo orto, pronto fu Cupido con il suo dardo pronto. Uno soltanto ne scagliò all'Alighieri, che restò incantato tutto, rinchiuso nei suoi pensieri. Quella sarà la donna che per l'eterno vorrò amare. Così disse Dante e iniziò a parlare. Dolce fanciulla, a me beata, dite a me come voi sarete chiamata. Beatrice io sono, così lei rispose, raccolgo del mio giardino le mie rose. Di bianco era lei tutta vestita, a Dante gli lasciò le spine per l'intera vita. Thank you.
passiamo ad un altro tipo di, scusate, di amore. Prima abbiamo parlato dell'amore per l'amicizia. Adesso parliamo dell'amore per l'arte. Non so se qualcuno di voi avrà presente quella costruzione di forma quasi cubica che bianca, sormontata da una bellissima cupola di foglie d'oro che si trova a Vienna e che accoglie alcune opere di Gustav Klimt e il Palazzo della Secessione. Sul fronte di questo edificio c'è scritto questa frase: Derzeit ihre Kunst, der Kunst ihre Freiheit. Ad ogni tempo la sua arte, ad ogni arte la sua libertà. Il brano che vi proporrò, sempre di Ugo Fracasso, si intitola La prima ballerina. Una su mille può riuscire di un palco poter salire per raggiungere luna e stelle, per essere di mille prima tra le belle. In nessuna strada camminai, ma quante scarpette consumai per essere principessa e poi regina. Questo deve fare una prima ballerina. Su un trono poter stare, non a lungo lo puoi fare. Nessuno mai saprà dei sacrifici che hai dovuto fare, né di quanto hai dovuto dare. Thank you.
sempre al sommo poeta di tutti i poeti. Un intero oceano vidi io, più d'anime che d'acqua era pieno. Mi fermai, ma solo con il pensiero. Traversare come si poteva, chiesi al maestro mio, che tutto già vedeva. Fu egli a far cenno a Caronte, che col suo barcone stava a noi a fronte. All'altra riva, a noi da portare, il viaggio nostro qui non si può fermare. S'avvicinò quel demone col suo barcone a un solo remo, che da bastone l'usava colpendo le anime a pieno. Così fu che fra le acque e l'anime lento quel barcone si muoveva. Arrivati all'altra sponda, anche il sogno mio si spegneva.